Animo depravato Personalità psicopatica Senza scrupoli Indifferente ad ogni cosa Always hunting men Oddly libidinous Cricka nox Unleashed fury Slut Killer Astuta Perfida Angeloscuro Nazi propagandist Dark angel Depraved soul Senza empatia Strange attitude Not Nefasta Diabolical shield Maliziosa Dual personality La miglior attrice del mondo Doppia personalità Studentessa assassina Uggiata Promiscuous Si chiama di droga e sesso Likes hot wild sex Fredda assassina Sementisse Maliziosa Dead inside Colma di odio Wiley Diavola Portivava rabbia Explosive mix of drugs Sex and alcohol La miglior attrice del mondo Sex crazy killer Dirty Inside and out Stranamente libidinosa Insaziabile La volpe cattiva Hot Virtuoso of deceit Unusually aggressive Sex monster A vixen With dark impulses Inappropriate Sempre a caccia di uomini Puttana strafatta Puttana Babilonese Succubus Personalità psicopatica Stupid liar Saddle party girl Psychopathic personality Furba Insatiable Spellcasting witch Cattiva Empty Senza Empatia Bene rimpeliccia Angel faced killer Like Adolf Hitler Tentatrice Furia scatenata Cold blooded Cheater Insatiable Jealous Narcissist American whore Strega incannatrice Doppia personalità Empty Sgualdrin Indecente Cunning La miglior attrice del mondo Puzzava di sesso A witch Of Deception Diabolical defamer Drega Atteggiamento strano Wily Fatal Fatalica E diabolica Wicked Student Killer Zuccube Foxy Noxy Nymphomaniac Sorceress of deceit Assassin Manipolativa Manipolativa Evil incarnate Assassin Narcissist Grafomaniac Mangiatrice di uomini Stupid liar Come Adolf Feichmann E Radovan Karadzic Evil Morta dentro Bucciarda calcolatrice Senza vergogna Promiscuous Party girl Party girl Psychopath Psychopath Bizarre Angel face Icicle eyes Mask Of an imposter Evil incarnate Cold eyes Unscrupulous Unscrupulous Diaboletta Or Concentrato Esplosivo Di sesso Droghe E alcohol Naughty Unemotional Ostaggio Della sua lusuria E delle sue bugie Idiot Satanical And diabolical Inappropriate Perfida Bad Slot Narcissista Lesbian Unscrupulous Coltiva Varabia Selvadja Occhi glaciali Magnetic actress Puttana americana Slovenly But somebody's hands sore She smelled of sex Notorious Water Muddy on the outside Dirty on the inside Suffered from emotional Anesthesia Diablo Uncaring Strange Cattiva Violenta Face of a naive dog A vixen with dark impulses Redatrice Redatrice Sessuale Cold-blooded Sheedown Cold Killer Always hunting men Una malla scatenata Evil incarnate Notorious Angel-faced killer Silver Magnetic actress Incessible Metà Maria Goretti E metà demoria Ragazza fangosa fuori perché sporca dentro Inappropriate Hemptress She can switch her emotions On and off In an instant Inidicent Inidicent Senza scrupolini Affetta D'anestesia emotiva Histrionic Spellcasting Witch Dissoluta La miglioratrice La miglioratrice del mondo Transgressive Insolidamente aggressiva Wicked Notoria Insatiable Drugged Violent Violent Furbo Mild American Enchanting Witch Fly Unusually aggressive Animo depravato Luluth Icicle eyes Depraved soul Demonic Senza scrupoli Sangue freddo Diavoletta Grafomaniac Sfega Ingannatrice Shaddle particle Indifferente ad ogni cosa Bizarre Teatrale Cunning Bad Muddy on the outside Dirty on the inside Party girl Cucerda Calcolatrice Senza vergogna Insolidamente aggressiva Oddly libidinous Dead inside Senza Empatia Jezebel Atteggiamento strano Dissolut Sangue freddo Sangue freddo Diabalco Senza scrupoli Mangiatrice di uomo Dual personality Narcisista Trega Cultivava rabbia Squaldrina Assassin Angelo oscuro Dullo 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 Predatrice sessuale, unemotional, cold ice, manipolativa, mask of an imposta, foxy nazi, furia scadenata, furia scadenata. She could switch her emotions on and off in an instant. Man-ear. Sex-crazed killer. Succube. Liar. Bugiarda. Manipulative. Student-killer. Inappropriata. Violenta. Nymphomaniac. Astuta. Wild. Notoria. Indecente. Studentessa. Assassina. Malvagia. Wily. Student-killer. Water. Histrionic. Dark lady. Nymphomaniac. Strange. Satanic. Lilith. Nymphomaniac. Insatiable. Sorceress of deceit. Diabolical sheep. Erkka. Kill. Diavolo. Occhi glaciali. Temptress. Satanica e diabolica. Narcissist. Assassina. Evil incarnate. Witch. Concentrato esplosivo di sesso, droghe e alcohol. Virtuoso of deceit. La volpe è cattiva. Likes hot wild sex. Succube. Puttana americana. Sly. Promiscuous. Luciferina. Bizarre. Student-killer. Indifferente ad ogni cosno. The world's best actress. Ice-cold eyes. Sex monster. Svalvri. Pugarda. Unleashed fury. Senza empatia. Angelo scuro. Puttana strafatta. She smelled of sex. Nazi propagandist. Stool personality. Metà Maria Goretti e metà demonio. The world's best actress. Unusually aggressive. Ostaggio della sua lussuria e delle sue bugie. Calculating and shameless liar. Strange. Witch of deception. Lillith. Attitude. Attrici. Wicked. Stranamente libidinosa. Liar. Frauba. Unusually aggressive. Man-eater. Sex-crazed killer. Strange. Jezebel. Strange attitude. Depraved soul. Diablo. Whore. Monstro del Cesso. Nymphomaniac. Diabolical shidevo. Explosive concentrate of sex, drugs, and alcohol. Assassina. Puttana babilonese. Occhi glaciali. Narcissist. Narcissist. Demonic. Incarnate. Luciferina. Theatrical. Aniboracciava. Ragazza fangosa fuori perché sporca dentro. di bambini. Enchanting witch. Una volpe con impulso scuore. Tantana. Narcissist. The world's a victor actress. A slave to drugs and sex. Lesbia. Satanical. Senza scuola. ...of an imposta. Psycho parente. Affetta da anestesia emotiva. Imposta da liar. Face of a naive dog. Stupid liar. Fredda assassina. A vixen with dark impulses. Jezebel. Stupida bocciarda. Venus in furs. Stupida bocciarda. Stupida bocciarda. Stupida bocciarda. C'est parti. Stupida bocciarda.